arrivi in questo otto, l'ho già fatto anche l'altra volta, stupido qua bravo il peso sembra facile, sembra facile ho fatto un po' bollito da ieri, vedi? giustamente dopo il fado è sfido senza birilli, senza birilli oh, veloce mica tanto, io devo correre ok Ah, devi arrivare più in qua, chiuderla prima, poi c'è il gufo che ti deconcentra, basta. Adesso un altro pezzo e poi me ne vado. Qua è la zona del gargamello, non so perché non l'ha pulita, è la zona della morte quella lì. E' bello sì, poi è anche fresco tra l'altro. Adesso vado per beccarlo. Bravo, chiudi laggiù. Allora, ho visto la forice prima a tagliare qualche era, ammetto che sto giro. Inizio a chiuderla lì, guarda di qua, guarda fuori le gambe, guarda qui, guarda avanti. Prossima ci sei eh, deciso quando arrivi lì, non aspettare. Bravo da lì, chiudi, chiudi lì, va bene, guarda su, qua ecco. Via da lì, bravo, vai. E allora? Bravo.